Musica Cos'è sto baccarlo lì sopra? Dai, ho capito, vorrei vedere voi Dai, che non è niente Se vi farò un'operazione in Cina la facciamo tutti Piano, piano, ah, ahia Dai che te la togli Sì, in effetti l'ho fatta un po' troppo tragica No, piano, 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 ahia, i fianchi, sempre i fianchi Che clima, temperato al punto di vista Ehi babbola, sei pronta per fare un giro? Noi ti facciamo diventare tutta una curva Voi fate cosa, scusi? Vieni a fare un giro con lo zio Sei come tra Luna Park Sempre si vince Sempre si vince Guarda, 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 guarda Come nuova, un'altra persona Che silhouette, signori Che curve E adesso questo chi... Hola, signorità Io soy Pedro El Saldadore Il processo mascaliente di tutta questa fabbrica Veramente si dice, fa... Fa niente Le gusta in questo punto? Quanti corassoni della mira che ho visto sciogliersi al mio cospetto Ma il suo, signorità Il mascaliente di totos Pedro, dai Come mi avete gonciata? Non ti preoccupare tesoro Adesso c'è la parte del ritocchino estetico Sarà uno splendore Tu dici? Oh mio Dio Oh mio Dio Che curve Che smalto Le faccio morire di invidia Guardatevi Ammazza Ma che è uscita così davvero? Ma quella era una scoppia Attesoso, uno splendore Ragazzi non mi ha fatto niente La fanno molto più tragica di quello che è Davvero? Ma che diavola ha fatto? Ciao Ci vediamo fuori Giulia sarà prima